Amici ed amiche, bentrovati e bentrovate in questa nuova puntata di Siciliano Doc qui all'interno del programma Mattino Sud condotto da Maurizio Macaluso. Oggi voglio sottoporre alla vostra attenzione una parolina siciliana molto familiare e utilizzata. Quale sarà questa parolina magica che è molto comune, molto familiare, molto utilizzata nelle nostre abitudini quotidiane, nel nostro linguaggio comune a casa, diciamo con gli amici? Ecco, questa parola è sapiddu. Sapiddu è una parola composta da lusapi iddu. Quando è che viene utilizzata? Viene utilizzata quando il siciliano non riesce a rispondere a determinati quesiti che gli vengono posti, quando non riesce a decifrare delle cose, ecco, se ne esce con questa parolina magica sapiddu. Per esempio, Bastiano, quanti abitanti ave Trapani? Boh, sapiddu. Ma lo sapi iddu? Cui? Chiddu che non c'è. Ma a parte il lato ironico che può essere contenuto all'interno di questa parola, c'è dell'altro, c'è un significato molto più profondo, perché in questa parolina magica sappiate che si nasconde tutto il fatalismo del siciliano. Sapiddu, sapiddu, iddu, che chiddu che non c'è, in realtà iddu è Dio, cioè il siciliano quando non sa rispondere a determinati quesiti, quando non sa decifrare delle cose, ripone tutto nelle mani di Dio. Quindi c'è il fatalismo racchiuso in questa parolina magica, c'è anche tutta la religiosità del siciliano. Sappiamo che la religiosità, la fede, la devozione è intrisa nell'identità del siciliano. E possiamo fare tanti esempi, non solo la religiosità e il fatalismo intriso in questa parolina magica, ma se noi ci leghiamo in un porto peschereccio, per esempio quello di Trapani, notiamo che tutte le barche, la maggior parte, l'80% delle barche, dei pescherecci, è intestato, si chiama, è denominato con il nome di un santo. Madonna del Carmelo, San Pio, Sant'Antonio. Ecco, lì si racchiude una religiosità forte che non solo si evidenzia nella nostra vita quotidiana, in quello che facciamo, anche in questo caso nel lavoro, ma anche nel linguaggio, come nel termine sapiddo. Quindi da questo momento in poi, cari amici e cari amiche, sappiate che quando pronuncerete durante il giorno questa parola, in maniera molto inconsapevole state riponendo nelle mani di Dio quello a cui voi non sapete rispondere. Amici ed amiche, adesso la poesia del giorno. Amore, chi m'hai sempre amato tanto, per chi non venne qua vicino a mia, e ne abbracciamo con lo stesso un canto, di quando picciuttedde succedia da sotto la pennata, canto canto, da donne cominciava la magia, la storia eterna d'un amore santo, che amore stiorno ed è malinconia. Per chi non venne qua, ti va sofata, senza più scanto d'essere scovati, senza rossure dalle tomascette, come successe sotto la pennata. Ricordi quando mi si stinnicchiate, già ficimo l'amore e foro stedde